Quando la politica in qualche modo cerca anche altre voci, per cui in questo caso l'arte e la creatività, mi sembra proprio un grande successo. Poi le persone sono tante, sono qua molto positive e dunque sono contenta. Anche l'arte è dunque al fianco dei cittadini per poter esprimere meglio all'amministrazione comunale il disagio patito nel convivere con un'opera stradale che ha creato fino ad ora più problemi che soluzioni alla viabilità. Freak of the Nature è un artista che si è già distinta in altre parti d'Italia con le sue performance rivolte ai dirigenti comunali. Con le mani ancora fresche dai colori accesi che ha usato, l'artista ha evidenziato i punti critici indicati dai residenti. Sono proprio convinta che sia il modo per esprimersi in strada, cioè per lanciare dei messaggi. Dopodiché forse alcune opere artistiche vengono comunque svolte in atelier piuttosto che per la strada. Però è un modo molto diretto per raggiungere le persone e in questo caso invece proprio per segnalare. Per cui anche i colori sono molto accesi attraverso la natura, per cui fiori in questo caso. Qualcosa che insomma non sia violento però in qualche modo richiami proprio l'attenzione. La pioggia non ha fermato le persone. L'auspicio è che i colori diluiti nell'acqua raggiungano metaforicamente le persone che possano risolvere i piccoli ma grandi problemi quotidiani del quartiere. Stamattina ci siamo concentrati su quello che anche all'occhio di uno non esperto sono i problemi di questa pista. Per cui abbiamo notato che ci sono delle aree che sono già un po' disgregate, già rotte e lì pensiamo che ci debba essere un intervento. Poi ci sono invece delle altre aree che sono ambigue, che sono strane, che forse noi semplici cittadini non riusciamo bene a capire. Per cui il palo un po' in mezzo alla pista ciclabile. E poi soprattutto in questo quartiere sembrerebbe il problema è il fatto che la gente ha paura di utilizzarla. E ecco per cui un servizio che il comune ci offre in qualche modo, in questo caso non è utilizzato. E questo è un peccato.